Brindisi vai! Mamma mia! Arottini! Sempre il video quello famoso Un breve punto Parli per favore verticale Non lo riporto per niente Non lo riporto per niente C'hai ragione Napoli 25 25 Napoli Cambia la direzione Cambia un humor Che accompagna questo gruppo Siamo qui con Un po' di Prosecco Partiamo per la nostra mangiata E sentiamo di divertire E sempre carichi Buona e senza mutande Grazie Parolami Anthony Eccolo qua Marue Parolami Saluto Anche la chitarra E la chitarra Che poi Zuteremo E poi tantissimo Io prendo una zoomata qui un attimo Una zoomata Perché certe cose non tornano più Quindi segniamocela Le piccole che ne abbiamo No giusto Bellissimo Perfetto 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 C'è, si mette delle ottenne Facciamo... Perfetto Perfetto Tutto il video Perfetto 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 Tutto su Youtube mettiamo Perfetto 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 Perfetto